Tornano le gare inventate da Steph completamente pazzi Fere, questa volta ci dobbiamo sfidare in una gara dove non possiamo mai frenare Dobbiamo per forza andare sempre a massima velocità e ogni volta che sbattiamo su qualsiasi cosa dobbiamo scendere da un veicolo e trovarne un altro È impossibile Steph Tutto chiaro? No, è impossibile Dobbiamo fare una roba come 6 km, quindi ci metteremo una vita Fere E ragazzi, come va? Io sono Fere Niki E sono Steph, e che siete come GTA V Benvenuti in una nuovissima episodio di GTA V con una gara fatta da Steph, che non è bella Allora, l'altra volta hai criticato quello dietro GTA e poi ti sei divertita, quindi questa volta non sprecare tempo a criticarmi Ma non metto in dubbio che mi divertirò, però è difficile, capito? Eh, lo so Senza freni e devi cambiare veicolo, è sempre complicato Ricapitoliamo Sempre a massima velocità, non puoi frenare, se sbatti su qualcosa devi per forza cambiare il veicolo Io prevedo un cambio di tipo 25 veicoli, Steph, da parte mia Sì, anche io, almeno 25 me li aspetto Fere, ok, siamo pronti? Sì Ok, allora, 3, 2, 1, via Quindi a massima velocità Fere, non puoi mai frenare, puoi girare, certo, ma non puoi frenare Allora, andiamo, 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 qua riesco a schivare Finché ci sono rettilinei, secondo me è anche abbastanza tranquillo Devi cambiare già veicolo? Eh certo, tu sei passato dritto, sono arrivati tutti addosso a me le auto, ma ti sembra? Mi dispiace Fere, io se ti può consolare sto andando benissimo Ok, aspetta che riparto e ho anche la polizia dietro, ma perché? Non l'ho colpito No, no, non l'ho colpito, eh, ho centrato un tizio L'ho anche a stello, vabbè mi prendo del suo veicolo Mi sono preso una macchina che va a 20 all'ora Fere, è meglio, almeno non sbatti Massima velocità 20 all'ora Guarda, guarda, se trovo un trattore giuro che lo prendo, eh Sono già a tavoletta, non posso mai frenare, devo continuare ad andare dritto Pensa che poi ho messo un percorso dove dobbiamo pure passare in mezzo alle montagne E ho notato E quindi ci sarà un periodo con... No, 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 ti prego Ecco qua, lo sapevo che la curva mi avrebbe fregato Io avevo il dubbio se avevo già preso il tipo col precinto, quindi a quel punto sono andato dritto No, no, no Ho appena cambiato veicolo per la terza volta Io sto ristrando C'è la seconda C'è un tizio che vuole ristare, Fere, no, adesso ho la polizia Anch'io ho avuto la polizia, adesso sto andando, forse ti supero, forse recupero per questo tuo anghi Hai sbattuto? No Mentre lo dicevi? No Che noia! Io parto L'avevi fatto tu questo Ciao, Fere, sì, è coppa mia L'avevi fatto tu, eh Ciao Perché che cavolo mi lasci un blocco così? Beh, aspetta che libero pure la strada Continuo ad andare Però siamo vicini, eh Stavo sbattando per guardi Questa macchina è abbastanza lenta Secondo me con questa non posso più sbattere Sto andando a massima velocità Proprio tenendo premuto W e va così lenta Quindi, secondo me è fatta, Fere Ma sei molto più veloce Eh sì Fere! Ce la faccio Fere, torna qui! La curva! Oddio, la montagna mi salva! Aspetta, aspetta! Questo non è sbattere, giusto? No, non lo so Che hai fatto? Mi son ribaltato E allora sì, è sbattere Sì, sì Ah! Ce la faccio, rischivo l'altra Aspetta, aspetta Tengo, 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 tengo Mmh Arriverò al traguardo, Stef No, non ci arriverai al traguardo, Fere Devi sbattere Smettila Non sei... Hai sbattuto Ho sbattuto contro un cartello Valgono anche i cartelli? Sì, vale tutto Tutto quello che tocchi è un incidente Dove? Non ci sono auto qui Che cosa prendo? Sto arrivando, bella? Devo cercarmene una, devo cercarmene una Arrivo Mi tocca andare un po' avanti Non ci sono auto Ma come hai fatto a non sbattere tutto qui? È difficilissimo Lo so, sono stata strabrava Anche io mi sono sorpresa di me stessa Però poi ho preso un cartello Proprio il cartello mi ha fregato Qua auto Tu che sei lenta Ti voglio, ti voglio, ti voglio Ok? Io ho sbattuto di nuovo Capita Io ho sbattuto di nuovo Questo jeepino, però è bello, eh Questo, secondo me, si guida bene È perfetto per Stef Ok, abbiamo lo stesso No, più o meno Il mio è un po' più rotto Sei ripartita? Sì, sì Sono abbastanza vicino Due stelle di polizia Perché questo veicolo lo vuole Simon Oh, che bello Anche a me è capitato prima Purtroppo capita Stef Cioè, adesso devo pure evitare Di incidentare con la polizia Quindi devo Quindi devo girare Schivare così Gira Adesso devo schivare anche questa Non sbattere contro le sue palo Guardate i consolini No, dai, polizia Ma perché mi devi fare queste cose? A me mancano tre chilometri Stef Ok Ci sono auto da prendere in quella zona? Eh, una qui davanti Dai, mi avvicino E prendo questa Le sta andando tutto bene Non è possibile Di solito le gare Sono il punto forte di Stef E invece questa volta no Ok, devo ripartire Mi devo concentrare Questa curva alla sinistra Non è per nulla semplice Arrivo a fare Ti recupero Stai sbattendo? No Eh, che cavolo Simon Guarda che la polizia diventa fastidiosissima Quando devi andare a tavoletta Cambio veicolo Non prendere il cartello Stef Cambio veicolo Bravo Bravo Stef Che la riprendiamo Dai che la riprendiamo A quanti chilometri sei? Eh, 1,76 Però ho ricambiato veicolo Perché ero in un ponte stretto E per fare l'inversione ho sbattuto Ok Sono anche sincera Vedi, ti dico tutto Beh, no Mi sembra al minimo Sei un chilometro in vantaggio No, la polizia No, ti prego Vado dritta Vado dritta Eh, stai attento Se sbatti una volta Sei fregata con la polizia Se non mi intraccio Troppo la polizia ci arrivo Mi sa che ho capito il ponte Dove hai sbattuto Fere E questo è difficile da fare Ok, io forse lo posso saltare Andando di qui Vado Ok Ti prego, togliti Ho preso un trattore Ok Ok, gira qui Stef Stef, vai Dai che la stiamo recuperando Questo veicolo è lentissimo Perché ha sbandato? Perché? Mi tocca fermarmi Mi tocca fermarmi Non so perché il mio veicolo è impazzito E ha sbandato malamente Fere Io non ce la faccio più È la polizia? Tra polizia Altri veicoli di Lester Non ce la faccio più eh Te lo dico Te lo dico che è davvero stressante Questa cosa Non potevi mettere un tragitto un po' più Cioè se mi tampona la polizia Se lei è a venirmi addosso Vale o non vale? Eh no Conta tutto Conta tutto Fere Lester dove sei? Quando servi? Mi uccidono Perché non posso più? Voglio fare cose più tranquille Non ne posso più di fare queste cose fuori di testa Cioè non mi ricordo neanche più da dove devo partire adesso C'hai una X che ti segna Eh lo so che c'è la X Ma mi tocca partire un po' distante Perché mo' c'è la polizia ferma Ma posso chiamare un taxi? No Non passano veicoli qui E che ti devo dire? Qua non ce ne sono E neanche qui Sono nel deserto Io corro a piedi Ci vado a piedi guarda Ma mi sa che sto per correre anche io a piedi Lo sai? No io per ora devo andare a piedi Non ci sono veicoli Io corro a piedi Io corro a piedi Cioè non ci sono veicoli Consolini cosa devo fare? Almeno a piedi non sbatto Eh esatto Si spera E se sbatti mentre sei a piedi Devi cambiare corpo Io però ho un vantaggio Che cosa? Che io posso prendere il tuo veicolo Eh ma lì c'è Simon Ah sì? C'è Simon Davvero? Eh sì No Se lo trovi ancora Aspetta Aspetta cos'è? Un quad va bene lo stesso Sì certo Ok Dannazione Ma perché hai trovato un quad in mezzo al deserto? Guarda adesso è arrivata un'auto Era una povera ragazza che era molto Oh mamma mia è troppo veloce Steph è troppo Prendo questa vai che sbatti di nuovo Giro qua giro qua giro A quanti chilometri sei Fere? Eh 600 metri Oh no Però qua è difficilissimo Sta cosa vola Steph Sbatti Fere Troppo prende il volo Devi sbattere Devi sbattere Ok Ok ce la faccio Lì è pieno di curve difficili Non puoi non sbagliare Però sta cosa No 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 Cado dal ponte secondo me Ok no ce la sto facendo Ce la faccio Steph Dai no Ti prego Ti prego Stai Spatti Gira Ce la faccio Si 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 sono arrivata Più o meno Va bene un po' prima Non deve essere il punto esatto Ti rispondo così Fere Guarda il mio schermo Quindi se io ce l'ho fatta E tu no Dai lasciamo così Lasciamo così Sei arrabbiatissimo Hai vinto tu la gara Fere Però voglio una sorta di rivincita In una gara un po' diversa Ok Con questi veicoli Vince che arriva prima Nella cima del monte Ciliad Ok Puoi frenare Per fare quello che vuoi adesso Quindi solo arrivare sulla cima Si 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 perché Quella sfida nel caso La rivincita L'avrò in un altro video Fere Ma questa volta Te la sei vinta tu Quindi facciamo una sfida Totalmente diversa Giusto per vedere Se riesco a recuperare un po' Sei pronta? Sì Tre Due Una Via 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 Nel dubbio Io ti sposto un po' Allora che strada dobbiamo seguire Io non so come si stessa Ah non hai messa la strada? No certo Non me l'hai detta Fermati un attimo Fere ma Dov'è la strada? È questa Ma scusa sei pazzo Sei pazzo Fino a qui dobbiamo salire Sì Fere dobbiamo salire una montagna È ovvio che è una strada difficile Vai parti Sei pazzo E lo so che sono pazzo Ma è troppo Ascolta prima era troppo E sei andato da dio Quindi che vuoi È già andata larga signori Steff in vantaggio Credo No Steff Ti volevo superare No A dopo È successo Ciao caro È successo bene Sì puoi inconstruire bene Ma Steff prende vantaggio Non ce la faccio Steff Ti posso lasciare una mina? Allora mi devi spiegare una cosa Sì Perché gli alberi piccoli È come se fossero fatti di cemento? Non mi interessa Perché Steff? No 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 Cadi Dai ti distraggo e cadi Sembra una bella cosa Ok Sto risalendo Sto bene Ho rischiato di cadere giù dalla montagna Completamente di dover riniziare Però Non è successo Quindi va tutto ok Tutto bene Perché mi sa che hai sbattuto Vero? No non ho sbattuto Sto litigando con le curve Molto È un tragitto tortuoso questo Molto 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 È abbastanza difficile da fare Però abbiamo comunque il veicolo adatto C'è da dirlo Sì no certo Oh mamma mia Oh mamma mia No Occhio Fere Ci sono punti in cui se sbagli Vai giù eh Ma vai giù per andare giù Io te lo dico Fere ma siamo andati fuori strada D'entrambi Ma non è possibile Cioè guarda Questo ciclista sta andando meglio di noi Infatti Più bravi Abituati Ok Ora va peggio Poveraccio Vabbè riprendete la gara Fere Oh mamma mia Oh vabbè ma dai Oh mamma mia Che sbandata Ok Ok bravo Non può prendere velocità Sta diventando più ripido eh Sta diventando più ripido Perché Inizia ad essere il monte Ciliad Per davvero Inizia la parte di monte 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 di montagna Fere Qua diventa difficile Il monte di cosa Stefano? Montagna Io ti vedo pure Pensavo fosse un monte di mare Sono talmente in alto che ti vedo Ok sta arrivando Guarda Non fa lo spiritoso con me Ma non stai minimamente arrivando Che succede? Ti prego Ti prego Ti prego Hai rischiato di cadere malissimo? Ma molto più di quanto pensi eh Ma proprio tanto tantissimo Ciao Stef Attenta eh Io te lo dico Togliti Fere È un momento pericoloso Vai tu Vai avanti Non ce la fa Vai Oh Aiuto ok Ok è andata Ma perché lei ha meno problemi Con queste cose? Perché sto Lasso guidare le mie macchine Ora va la bomba Ora va la bomba Prendo lei O cado Una delle due cose Cadrà Vado Arriva Fere Stai attento No è impossibile Sta strada Non ce la fa Non vedi che non ce la fa Olè No no Non cadere Non cadere Ok Peccato Peccato Taglio la curva Taglio la curva E torno Taglio la curva L'ho anche detto Ma lasciami in pace Era qui la strada Stef Hai sbagliato Hai sbagliato Ho rischiato di cadere due volte nel mentre Prima un piccolo cecco Adesso rischiamo di cadere pure Di cadere nel diruppo Ma proprio malissimo Mi son fermata Non a un centimetro A mezzo centimetro Dalla fine Ho visto dove Ho immaginato come è successo Ok È difficile Ti rivedo baby Ti rivedo Però la fine è vicina Sì Ferre Dove sei? Dietro di te che mi schianto No aiuto aiuto Ok Non bisogna andare dritti Ok Più almeno No no Stef Non fa neanche andare dritti sto posto Ferre a me non mi frega nulla Devo vincere È una follia È una follia Togliti di mezzo Io non ho paura di correre Ti super Togliti Ti super Siamo arrivati insieme però Non è finita la gara Devi continuare Ma come? Siamo qua No devi salire Ferre Ma come ancora? Sì Smettila E devi scendere dalla montagna Vedi? Perché devo scendere? Boh perché è divertente la discesa Allora dopo che la gara è finita Cerco di prenderti No Ferre Cerco di prenderti Ferre Prendo Stef Ferre Ho perso il controllo Sta bene Anche io Sta ancora bene Fanno male le guance Svetti di farmi ridere Ferre Sta bene Ciao Fatta così Non voglio più gareggiare Un albero ha fermato la mia caduta Ok? Anche la tua La tua non ha fermato Che rido Dai Io non mi sono mai riuscita a girare Ragazzi Lasciateci un like E se la prima volta che avete il nostro video Potete considerare L'idea Iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Grazie per la visione!